Se sapo che farniscano sempre più belle cose, pure Vesuvio mare le dice, ma non è cosa. Troviamo raposilla per scendere la marcellina, tutti i palazzi chiamano, pure una schiangioina, manca stendendo i panni allucano a forcella, se ci fa strada di rire, pure per l'ucenello. Ma guarda un paraviso, arriva un sorriso, e quella è una poesia, è Massimo Traise. Grazie.